Ieri sera poco prima della mezzanotte a Palazzo Sant'Agostino è terminato lo spoglio per l'elezione dei consiglieri provinciali che affiancheranno il presidente Michele Strianese. Ecco tutti i nuovi consiglieri provinciali. Il Partito Democratico conquista sei seggi. Carmelo Ostanziola, Pachi Memoli, Antonio Rescigno, Luca Cerretani, Vincenzo Servalli e Roberto Robustelli. Per più centro per i territori per Strianese, presidente, due seggi, Fasto Vecchio e Felice Santoro. Anche per campagna libera due eletti Antonio Sagarese e Fasto De Nicola. Nel partito socialista entra il consiglio Giovanni Guzzo. Nella lista la provincia di tutti è stato eletto Dante Santoro. Forza Italia due consiglieri Roberto Celano e Giuseppe Ruberto. La Lega elegge Ernesto Sica, mentre fratelli d'Italia Clelia Ferrara.